da Ciamarellini, Arnoldo Foà, Alberto Bellacqua, insomma, non sto qui a fare l'elenco, soltanto e vado quasi a chiudere. Mi preme anche ricordare che la legge Bacchelli era l'85 con il governo Craxi, quando passa la legge Bacchelli in onore dello scrittore Bacchelli, che non farà in tempo a utilizzare questo sussidio, che è un sussidio che viene dato a persone della cultura che hanno lasciato un segno. Cittadini italiani devono essere, o meglio, avere l'approvazione della Presidenza del Consiglio, del Presidente della Repubblica. E insomma, molti personaggi hanno avuto questa legge applicata e il sussidio, questo vitalizio. Bacchelli non fece il tempo nel 95, perché due mesi dopo l'approvazione morì. Però l'anno successivo fu Adele Cambriani ad ottenere la legge. E scusate un attimo soltanto, ma posso proseguire autonomamente, ma preferisco leggere due righe, sono veloci. La prima in Italia a partecipare al vitalizio fu invece anche ora che la luna, a che serve se quando tu c'eri lei era già andata via? Anche ora che la luna c'è, non ci sei tu. E mi domando se anche le stelle giocano con te, come te. E ancora mi domando se nella terra dove sei voluta andare c'è la stessa luna e lo stesso mare. Anche ora che la luna torna, tu forse, se tornerai, tu ritornerai diversa. Non sarai più con me, che non ho luce e non ho stelle, in universi andati. Avevo speso i miei pensieri tutti per te e non ne trovo altri. Cerco invano prima che la luna torni, mentre non ci sei, non sei più. E mi chiedo se la luna ha trucchi e inganni, se ha complici o tiranni d'amore, quella luna che non c'è. Ed io, qui seduto davanti la soglia, e tu a guardare altro cielo, altro mare, dove la luna, che qui non c'è, lì c'è. Un percorso. Quando la poesia si allea, si batte e combatte la realtà quotidiana del tentare d'essere sé, di ritrovarsi. Quando la poesia si fa suono e canto, ogni lettera diventa nota. Quando la poesia si fa recita, tramonto, si imbizzarrisce e placa. Quando la poesia cerca la poesia, ecco che diventa vita. Un percorso. Quando la poesia si allea, si batte e combatte la realtà quotidiana del tentare d'essere sé, di ritrovarsi. Quando la poesia si fa suono e canto, ogni lettera diventa nota. Quando la poesia si fa recita, tramonto, si imbizzarrisce e placa. Quando la poesia cerca la poesia, ecco che diventa vita. Senza tempo e neppure inganni, senza rumori, senza opere, senza attese, con solo sorprese, senza pudori, senza tristezze, chissà, senza memoria,